Non puoi usare queste cose solo per fare spettacolo Non lo puoi fare Riccardo Non era per lo spettacolo e comunque mi sono meravigliato delle parole carine che ha avuto prima Tutto qua Io comunque ho avuto il mio sfogo l'altra volta Te lo ripeto, di una bassezza unica Perché tu per fare spettacolo sei capace di qualsiasi cosa Lo spettacolo lo stai facendo tu in questo momento Certo che ha ballato per fare spettacolo Certo, certo che l'ha fatto per spettacolo Ma è che c'è qualcuno che capisce Ma io te lo posso garantire che l'ha fatto per quello Delle cose così cattive con questa cacidità e cattiveria Ma cosa stai dicendo? Ma c'è stata una storia tra loro due Ma cosa vuol dire? Ma cosa vuol dire l'intensità? Ma cosa dici? Sai che cosa ha fatto? Lui ha fatto una storia con la loro canzone E io gli ho detto scusami Riccardo ma che senso ha a fare questa storia? No per creare un po' di confusione tra i fomini No, non te lo permetto questo perché ti ho detto Riccardo No, non te lo permetto Devi usare le mie parole Non ti permettere Sei una c***a Sei una c***a Sei una c***a No ci mancherebbe altro Ci mancherebbe Però che vergogna Non ti permettere Vergognati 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 Ti ho sempre trattato benissimo Vergognati No, non sto zitto Veramente Perché tu fino all'altro giorno Dicevi Riccardo Forse non l'hai capito Riccardo Non sto zitto Ciao a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.